Buonasera Padre Jean Luis. Buonasera a tutti, Francesco caro. Buonasera. Buonasera sorella Giovanna e buonasera a tutti. Buonasera Padre Gian Luis, buonasera fratello Francesco, buonasera a tutti. Iniziamo con l'adorazione eucaristica. Padre Luis, Gian Luis, Sì. a lei la parola. Sì, allora vi faccio una proposta stasera di meditare insieme due misteri della corona del Rosario insieme alla Chiesa che aspetta la venuta dello Spirito Santo. E se volete possiamo iniziare con il segno della croce nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Il primo mistero, l'ascensione di Gesù al cielo. Il Signore Gesù, dopo aver parlato con loro, fu elevato in cielo e sedette alla destra di Dio. Marco 16,19. O Gesù, ti ringrazio per la tua presenza eucaristica perché tu sei realmente vivente in mezzo a noi con il tuo corpo, la tua anima. Tu sei totalmente presente adesso. E siamo davanti a te, Gesù, per ricevere il dono della tua presenza, il dono di una fede più grande, perché aspettiamo il tuo ritorno nella gloria. Oh Signore Gesù, che felicità di poter vivere insieme a te l'offerta al Padre, l'adorazione al Padre, un'adorazione fatta del tuo amore e siamo uniti a te, uniti al tuo amore e possiamo offrire anche il nostro amore che diviene divino attraverso il tuo amore verso il Padre. E siamo, Signore Gesù, insieme a te, nell'attesa del dono voluto dal Padre per tutti noi, voluto da te tanto, il dono dello Spirito. O Signore Gesù, attraverso il tuo cuore eucaristico, vogliamo ricevere questa grazia forte, immensa, dello Spirito, il Spirito di vita, il Spirito di misericordia. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Amen. Siamo realmente riuniti nella fede e vogliamo vivere questa bellissima preghiera che viene dalla Madonna delle Stelle, se volete. È una richiesta della Madonna fra 10 Ave Maria. Allora la dico per tutti voi. Signore, perdona tutti i miei peccati. Signore, abbi pietà di coloro che soffrono. Signore, perdona tutti coloro che ti perseguitano. Amen. Siamo riuniti nel grembo di Maria, nel suo cuore. Lei vuole una nuova vita per ognuno di noi e siamo in attesa insieme a lei del Spirito Santo, però la viviamo nella compagnia di Gesù Eucaristico che prega per noi. Ascoltiamo nel nostro cuore la sua parola e viviamo un piccolo di adorazione. Secondo mistero, la discesa dello Spirito Santo nel cenacolo. Apparvero loro lingue come di fuoco, che si dividevano e si posarono su ciascuno di loro, e tutti furono colmati di Spirito Santo. Spirito Santo, il dono.
la ricchezza, la grande ricchezza della nostra vita battesimale. Senza di te, o Spirito Santo, non possiamo amare Dio. Senza di te, Spirito Santo, non possiamo amare il fratello. Solo con te la nostra vita ha un valore. E ti preghiamo, Spirito Santo, perché in presenza di Gesù Eucaristico possiamo ricevere questo dono immenso della tua vita dentro di noi. Oh Spirito Santo, tu sei sorgente di gioia, quella vera, la gioia già iniziata sulla terra che conosceremo nell'eternità. Tu sei dentro di noi la sorgente di una pace, la pace del risotto che possiamo ricevere e offrire al Padre e a tutti i nostri cari, perché siamo in legame con Dio, Padre, Figlio e Spirito Santo. Oh Spirito Santo, vieni dentro di noi, vieni durante questa adorazione, questa serata, affinché qualche cosa di nuovo accade nel nostro cuore, perché non la facciamo più di aspettare così. Vieni, Santo Spirito. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria,
Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Ave o Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Amen. Signore, perdona tutti i miei peccati. Signore, abbi pietà di coloro che soffrono. Signore, perdona tutti coloro che ti perseguitano. Siamo in adorazione, in silenzio, e vorrei vivere un tempo di meditazione dopo un piccolo tempo di silenzio, riguardando il mistero della nostra storia, perché Gesù vuole vivere dentro di noi qualche cosa che tocca la guarigione interiore. Veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus, veni, Sancte Spiritus. Oh Signore Gesù, durante il tempo di preparazione di questa adorazione, pregando la corona del rosario, come i viandanti di Maria, nelle strade, mi è venuta questa chiamata di poter vivere in verità il mistero dell'ascensione con la ferita di alcuni, perché anche se i discepoli eravano pieni di gioia, noi esseri umani abbiamo vissuto nella nostra storia qualche cosa di una esperienza di abbandono. Per esempio, se muore un papà, una mamma, un fratello, una sorella, un nonno, una nonna, un zio, una zia, un vicino, e quando siamo piccoli, questa sofferenza può essere una ferita profonda. Poi sono altre ferite quando ci ha lasciato da solo, oppure il papà oppure la mamma, perché uno dei due se n'è andato. Una ferita terribile. E questo mistero dell'ascensione, Signore Gesù, ci fa scoprire che abbiamo la chiamata di vivere qualche cosa di una guarigione, perché eravamo abbandonati per alcuni di noi, e abbiamo sofferto di questa ferita.
sparisce qualcuno di importante per noi. E tu, anche tu Gesù, sparisci. Ma tu sparisci per essere desiderato nel tuo ritorno nella gloria. Tu sparisci per offrire la possibilità di ricevere una forza di più, quella dello Spirito Santo. Allora, Signore Gesù, voglio oggi, davanti a te, essere realmente nella fiducia con questa storia, che è una storia vissuta con dolore, con sofferenza, ma tu vieni incontrarmi al cuore di questa sofferenza, di questo dolore. Signore, grazie per la tua ascensione. Grazie perché tu sei asceso nel cielo e adesso, come dice l'Apostolo, stiamo riguardando verso le realtà da sopra, le realtà del cielo. E vogliamo, Signore, adorarti con tutto il nostro cuore adesso, in riconoscenza, perché lo sappiamo benissimo. Tu sei sempre presente in mezzo a noi, anche quando gli occhi non ti vedono, anche quando le mani non ti toccano, anche quando le orecchie non ti sentono. Allora, Signore, vogliamo realmente, durante questo tempo di adorazione, vivere totalmente l'incontro con te che sparisce nel cielo. Yeshua HaMashiach Yeshua, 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 Dio che salva. Oh Signore, vorrei stasera offrire a te la storia di ognuno di noi, perché tu vuoi salvare la storia di tutti, dall'inizio fino a adesso, a oggi. Signore, aiutaci a capire che tu conosci benissimo e tu vuoi rifare in ognuno di noi tutto ciò che può essere stato ferito, danneggiato dalla vita. Gesù, ti aspettiamo il tuo dono, il dono dello Spirito Santo, nella verità di questa immensa ferita nostra, povertà,
nostra, debolezza nostra. E abbiamo bisogno, Signore, di questo Spirito per guarire, per essere rinnovati tutti nella vita, nel nostro rapporto con Dio, il nostro Papà del cielo, con gli altri, i nostri fratelli e con noi stessi, Signore. Yeshua, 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 Insieme a Maria, la madre, presente nel cenacolo, vorrei offrirti, Signore, questa preghiera di fede per la guarigione interiore, ispirata di una mamma di 5 figli, Barbara Schlemon, e tu l'hai condotta in questo servizio di guarigione interiore. Allora, Signore, insieme a Maria, che rinnova tutto dentro di noi, ma in mezzo a noi, fra noi, come i discepoli nel cenacolo, vogliamo essere rinnovati per ricevere il dono dello Spirito Santo. Signore Gesù, ti chiedo di venire nel mio cuore e toccare tutte le esperienze della mia vita che hanno bisogno di essere guarite. Ho bisogno di questa guarigione, Signore, ti prego, perché il Spirito Santo faccia la sua opera dentro di me, dentro di noi, dentro la Chiesa. Abbiamo bisogno di essere tutti guariti. Signore, lei mi conosce molto meglio di quanto io conosca me stesso. Per questo riempi il mio cuore del tuo amore. Ovunque si trovi il bambino ferito, toccalo, confortalo, liberalo. Incontra la mia vita dal momento in cui sono stato concepito. Correggi ogni atavismo in me. Porta tutte le tue benedizioni al momento in cui ero nel grembo di mia madre, quella della terra, e rimuovere tutte le barriere che impedivano l'unità del mio essere durante quei mesi di gestazione. Concedimi un grande desiderio di vivere. Guarisce tutti i traumi fisici e mentali. Guarire qualsiasi trauma fisico e psicologico che mi ha colpito al momento della mia nascita. Adoramus te, Domine. Adoramus te, Domine.
adoramus te, Domine. O Padre, grazie di aver creato Francesco, grazie di aver creato Giovanna, grazie di aver creato Emilia, grazie di aver creato Alfonsina, grazie Signore per ognuno di noi presente in questa piattaforma di Instagram, tutti noi creati da te. Oh, grazie Signore, grazie. E vedi la storia di ognuno di noi adesso, Signore. Grazie Signore per essere lì al momento della nascita, ad accogliermi tra le tue braccia, nel momento stesso della mia nascita, per avermi accolto su questa terra e per avermi assicurato che non mi abbandonerai mai, mai. Oh, Signore, riempi la mia infanzia con la tua luce e vieni guarire tutto ciò che viola la mia libertà. Se mi è mancato l'amore materno, manda tua Madre Maria a provvedere a me. Chiedile di tenermi vicino al suo cuore, di cullarmi, di raccontarmi storie e di riempire tutto il vuoto del mio essere, che ha bisogno del conforto e del calore che solo una madre può dare. Forse il bambino in me si sente privato dell'amore paterno? Signore, liberami di gridare Abba, Papà, con tutto il mio essere. Oh, Abba, oh Padre mio Padre, oh Abba, Padre nostro Padre, oh Abba, oh Padre mio Padre, oh Abba, Padre nostro, oh Padre, oh Abba, oh mio Dio, oh Abba, nostro Dio, Dio nostro, oh, oh, Gesù, se mi è mancato l'amore paterno, la sicurezza di sapere che ero desiderato e amato profondamente, ti chiedo di tenermi vicino al tuo cuore e di farmi sentire la forza del tuo braccio protettivo.
Sacro cuore di Gesù, noi ti amiamo. Sacro cuore di Gesù, confidiamo solo in te. Sacro cuore di Gesù, noi ti amiamo. Sacro cuore di Gesù, confidiamo solo in te. Sì, confidiamo solo in te, Signore Gesù. Oh Gesù, dammi la fiducia e il coraggio di affrontare le lotte del mondo, nella certezza che l'amore di mio Padre mi sosterrà e se inciampo e cado. Mi sosterrà se inciampo e cado, perché ogni caduta è l'occasione di essere recuperato nelle braccia sul cuore di Dio, sul cuore di Maria. Perché quando un bambino cade, la mamma la prende nelle sue braccia e il bambino è totalmente sul suo petto, sul suo cuore di madre, e così via con il Padre del cielo. Oh, Signore, accompagnami nella mia vita e consolami ogni volta che gli altri sono scortesi. Guarisci le ferite aperte dagli incontri che mi hanno traumatizzato, che mi hanno chiuso in me stesso e hanno eretto barriere tra gli altri e me. Misericordias Domini in eternum cantabor. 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 Se mi sento solo, ogni tanto abbandonato e rifiutato dal mondo, concedimi, Signore, attraverso il tuo amore guaritore, una nuova consapevolezza del mio valore personale. Gesù, mi dono a te corpo, mente e anima e ti ringrazio per avermi reso integro. Grazie, Signore. Grazie, Signore. Grazie, Signore. Grazie. Magnificat, magnificat, magnificat anima mea Dominum, magnificat, magnificat, magnificat anima mea, magnificat, magnificat, magnificat anima mea Dominum, magnificat.
Magnificat, magnificat anima mea. Maria, questa preghiera di guarigione aiutaci a viverla nella fede che tutto si compie dentro di noi attraverso ogni dettaglio della nostra vita. Non permettere mai di essere nella paura, perché mai la paura viene da Dio. Oh Maria, insieme a te nell'adorazione eucaristica, preghiamo per una guarigione autentica di tutti noi stasera. Guarigione della memoria, perché possiamo vivere nella speranza. Possiamo vivere qualche cosa della tua speranza sulla terra, perché oggi non hai bisogno più della speranza, tu sei nel cielo, tu vivi tutto nella visione beatificata. Ma ti preghiamo perché possiamo, in un certo modo, approfittare della tua speranza sulla terra. Oh Maria, guarisci anche la nostra intelligenza. Prega per noi, per questa, perché possiamo vivere questa guarigione interiore che tocca il nostro spirito, la nostra facoltà dell'intelligenza. Aiutaci, Maria, a vivere questa guarigione affinché la fede in noi sia l'unica realtà che possa toccare il cuore del Padre nostro nel cielo, perché con la nostra intelligenza siamo incapaci di toccare Dio, ma solamente la nostra fede. Oh Maria, nel cenacolo, nell'attesa dello Spirito Santo, prega per noi, per questa guarigione della memoria, e anche prega per la guarigione della nostra volontà. Tutto che riguarda la nostra capacità di prendere una decisione, affinché siamo realmente nella libertà dei figli di Dio per vivere la volontà sotto la mozione dello Spirito di Pentecoste. È Lui che deve guidare la nostra vita. Oh Maria, vedi questa volontà nostra che ha bisogno di essere salvata perché sia fatta la volontà santa di Dio nella nostra vita personale e comunitaria. Maria, Madre del Cenacolo, dell'attesa dello Spirito Santo, vedi i bisogni di ognuno di noi, di tutta questa piccola comunità di Instagram voluta da te per vivere un tempo di adorazione. Oh Maria, grazie di farmi capire il dono di essere irradiato dalle radici del cuore eucaristico di Gesù. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, Alleluia, Alleluia, cantate Dominum. Possiamo accogliere alcuni momenti di silenzio prima di celebrare il nostro Padre che ci ha insegnato Gesù, pregando gli uni per gli altri,
Sono tanti nomi che vengono sulla piattaforma. Tiziana, Eleonora, Graziana, Valeria. Tanti. Signore, grazie perché siamo tutti fratelli insieme per dirti in verità. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci da tutti i mali. Amen. Amen. Se volete, posso offrire una benedizione con il Santissimo, e poi avremo, se avete tempo ancora, mi dica Francesco, la possibilità di condividere un pochino. Allora vi benedico adesso con il Santo Sacramento dell'altare. Il Signore sia con voi, nel nome del Padre e del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. Amen. Allora, tutto va bene? Sì, padre, bellissimo. Nessuna domanda, nessuna richiesta? Non è stato lungo, è stato meraviglioso perché stare con Gesù è bellissimo. Quindi credo che anche quelli che ci ascoltano sono stati contenti e gioiosi di vivere questo momento di grazia. D'accordo. D'accordo. Beh, io volevo dire una cosa, padre. Ringrazio Gesù perché c'è Francesco che è nato ieri, ha fatto il compleanno. Poi volevo ringraziare la mia carissima sorella che si chiama Eleonora, che oggi ha fatto il compleanno ed è stata benedetta dal Signore. Poi c'è Carmen e tante persone che ci seguono e sono contentissimi di lei. Sì. Lo ringrazio di cuore per le sue preghiere. Hai percepito che a causa del compleanno di questi, soprattutto di Francesco, perché il 20 era il compleanno di Francesco, e allora ho avuto l'idea di offrire questa meditazione sulla nascita, sulla nostra storia. Spero che Francesco ha ben percepito che questo messaggio mi è arrivato benissimo al cuore e ho percepito tutto quello che lei ha detto, la ringrazio. Sì, bellissimo, bellissimo. Sì. Vi racconto una piccola storia che mi è accaduto stasera prima di venire. Sono andato da Emilia e ero a piedi e devo ritornare alla casa mia, ma ho fatto la scelta di andare verso il Circo Massimo e qui c'era un semaforo abbastanza lungo e mi sono reso conto che un signore esce dalla sua macchina e un ragazzo che aveva una moto, erano arrabbiati tutti e due e volevano fare battaglia insieme sulla strada. Mamma mia, era pericolosissimo. Allora sono andato verso di loro, ero con prete, col colletto romano, ho detto guarda, non vale la pena di vivere la violenza, basta la violenza nel mondo, basta la violenza nel nostro cuore, basta. Era molto difficile di riconciliare questi due. Poi un poliziotto è venuto, aveva il stesso discorso di me. Allora finalmente quello della moto se n'è andato e quello della macchina è rientrato dentro la sua macchina, si chiama Daniele. Ho detto Daniele, se vuoi prego per te adesso, vuoi che io prego per te? Ne hai la fede? Sì, ho la fede. Allora ho pregato per lui, l'ho benedetto. Questa mi ricorda un'altra storia che è accaduta anni fa. Ero nell'autobus per andare a vedere una persona anziana nel suo ospedale e uscendo dall'autobus
c'erano due macchine che si sono fermati e tutti e due, uscendo la macchina, volevano rientrare nella violenza insieme, no? E non potevo fare niente, ero molto allontanato da tutti e due. Allora ho avuto un'idea, senti, ho pregato l'angelo custode di tutti e due. Ho detto, guarda angelo custode, non posso fare niente, ma ti prego, aiutali a non andare sulle orme della violenza con le mani. E subito, quando ho fatto questa preghiera, hanno lasciato perdere, sono rientrato nella loro macchina e sono partiti. È una cosa le bellissima. vie del Signore sono infinite, ma conducono tutti nella stessa cosa, nell'amore. Sì. Comunque è bello. Abbiamo solamente 3 minuti. Sì. Padre, le volevo fare una domanda io. Sì, dimmi. Ci sono tante persone che stanno vivendo un momento di prova dovuto a delle malattie, ecco. Sì. Quindi queste persone mi chiedono sempre: Ale, ho paura. Allora ho detto, stasera chiederò al Padre come vi posso aiutare, ecco. Io gli ho detto che devono pregare e confidare in Gesù. Lei cosa le consiglia, Padre? Ma guarda, di questi momenti di prova, di questi momenti di difficoltà. Sì. Allora, mi viene nella mente una metafora, una immagine. Quando si costruisce un ponte, per vedere se il ponte è stabile, fanno alcune prove sul ponte, per essere la sicurezza che l'hanno ben costruito. Capisci il discorso? È una metafora. Sì, capisco. Sì. Ogni prova della nostra vita deve essere come la scoperta che Dio attraverso questa prova, perché Dio non vuole la sofferenza, mai, però la sofferenza c'è e Dio insieme alla sofferenza, insieme alle ferite del mondo volute da Satana, costruisce malgrado il regno di Dio. Allora, ogni prova è l'occasione di lasciare Dio offrire la sua forza perché il ponte sia molto più forte. E praticamente la nostra vita è un ponte fra terra e cielo e non possiamo fermarsi sul ponte, dobbiamo andare avanti verso il cielo perché la vita eterna è il scopo della nostra vita. Allora mai lasciare la paura quando siamo sul ponte che sta, diciamo, in crisi, mai lasciare la paura, avere la vittoria dentro il nostro cuore. Perché? Perché stiamo vivendo sulla vittoria della risurrezione di Gesù. Amen. Amen. Grazie, Padre. Ecco. Padre, comunque le voglio dire che domani è il mio compleanno. Sono nata il giorno di Santa Rita da Cascia. D'accordo. Allora, buon compleanno Alfonsina. È Alfonsina che parla o Giovanna? Sì, sono io, Alfonsina, padre. Alfonsina, ok. Allora, buon compleanno e buonanotte a tutti. E buona festa di Pasqua. Buonanotte, padre. Buona festa di Pentecoste. Pentecoste. Ok. Grazie, padre Jean-Louis. Allez,